Pace, shalom a tutti. Da tempo che non faccio la lettura di Atti, ma sono venuta per finire capitolo 14 di Atti degli Apostoli. E che Dio viene con noi, ci aiuta a capire. Bisogniamo leggere e conoscere bene i libri degli Apostoli. Lì trova la vera dottrina cristiana, si trova nei libri degli Apostoli. E leggiamo, che Dio ti benedica, a voi, a me, sempre. 14, Atti. Sentendo ciò, gli apostoli Barnaba e Paolo si strapparono le vesti e si precipitarono tra la folla, gridando. Per conto di avere molti miracoli che Dio faceva attraverso Paolo, Barnaba, Sila ou Silvano, Pietro, anche Pietro, a volta era Pietro, ma questa volta era Paolo e Barnaba. C'era tanti miracoli che mai quel popolo hanno visto, che quando ha successo un miracolo attraverso l'apostolo Paolo e Barnaba, loro dicono: siete dei. Allora quelli ha dato un nome per Paolo, che era dei Hermes, e ha dato un altro nome per Barnaba. E voleva vestir-se, vestire, giusto? Vestire di dei a Paolo e a Barnaba. E qui dice così: sentendo ciò, gli apostoli Barnaba e Paolo si strapparono e le vesti e si precipitarono tra la folla, gridando. Cittadini, perché fate questo? Anche noi siamo esseri umani, mortali, come voi, e vi predichiamo di convertervi da questa vanità al Dio vivente, che ha fatto il cielo e la terra, il mare e tutte le cose che in essi si trovano. Amen. Oh Dio, ci aiuta, Dio, Signore. Nessun uomo o donna può essere chiamato Dio. E un profeta, ci sono alcuni profeti che escono, va via tutto il mondo e dicono che fa miracoli, così. Se Dio è con loro, amen, glória a Dio. Se loro sono falsi, un'ora sappiamo che sono falsi, ma lasciamo nella mano di Dio e preghiamo, dobbiamo pregare, dobbiamo leggere la Bibbia, che Dio ti parla, il Dio eterno ti può dare una rivelazione, ma anche puoi parlare attraverso la Bibbia. Dio parla attraverso la Bibbia e anche puoi darti una rivelazione.
Se a pessoa não crede em rivelazione, lascia stare. Andiamo avanti. Ma Paolo predicava e tutti i malati erano guariti. Gli spiriti imundo uscivano. E quando la gente ha visto quello, ha detto: ma voi siete dei. E Paolo, è così Paolo ha detto, è questo noi dobbiamo parlare. Se tu conosci qualcuno che accetta il titolo di dei, cura di questa persona, perché il vero servitore di Dio non accetta chi si chiama di dei o di Dio. E così sta scritto. Cittadini, perché fate questo? Anche noi siamo esseri umani, mortali, come voi, e vi predichiamo di convertervi da queste vanità al Dio vivente che ha fatto il cielo, la terra, il mare e tutte le cose che in esso si trovano. Ci sono molte vanità. È vanità, qui la Bibbia dice che è vanità. Ok? In quest'epoca, in questo tempo, da 2000 anni dopo il Vangelo, ma da molto tempo fa, ci sono delle vanità. Cos'è vanità? E le persone adorano altri umani. E la Bibbia dice che questa è vanità. Vanità. Ci sono molte persone che vivono la vanità. Ok? E aqui, qui si dice così. Convertetevi al Dio vivente che ha fatto il cielo e la terra, il mare e tutte le cose che in esso si trovano. Allora, non andai dentro la vanità. La vanità adorna l'uomo. La vanità adorano i santi. Questa è vanità, la Bibbia dice è vanità. Adora uomo, donna, sia vivo, sia i santi che è andato da Dio. Ma questa è vanità, sta scritto. E dice che noi dobbiamo converter al Dio vivente che ha fatto il cielo e la terra e tutte le cose che si trovano. Amen? La parola di Dio ha la risposta. Forse non abbiamo tutto quello che vogliamo, ma le cose principali si trovano nella parola di Dio. Quello che è principale sta qui. Andiamo avanti. Egli nelle generazioni, egli che Dio eterno, egli nelle generazioni passate ha lasciato che ogni popolo seguisse la sua strada. E Paolo ha detto, perché nel passato c'erano gli ebrei e i pagani. I pagani seguivano la sua strada. Ok? Qui sta scritto che Dio ha lasciato che ogni popolo seguisse la sua strada. Ognuno seguiva la sua strada. Sta scritto. Ma non ha cessato, cioè
cessato, ma non ha cessato di dar prova di sé, beneficando, concedendovi dal cielo piogge, stagioni ricche di frutti, fornendovi il cibo e riempiendo di letizia i vostri cuori. E così dicendo, riuscirono a fatica e fa desideri la folla. Ai, i cani, ci sono dei cani in piazza. Oh mio Dio. Andiamo a ler. Ma non ha cessato di dar prova di sé, beneficando, concedendovi dal cielo piogge, stagioni ricche di frutti, fornendovi il cibo e riempendo di letizia i vostri cuori. E così dicendo, riuscirono a fatica a far desistere la folla dall'offrire loro un sacrificio. É sempre como se alegrava Dio offrendo sacrifício. Anche israelita offriva sacrifício a Dio. Dopo Gesù, fino all'anno 70, 69 pelo menos, hanno fatto dei sacrifício. Ma poi, quando cade il tempio, non si può più fare il sacrificio. Ma era normale fare sacrificio ai dei. Ucciva un agnello, un touro, ok? Aqui é detto così. Desistere la folla di offrire loro un sacrificio. Il sacrificio poteva essere varie cose, ma un animale, un'ave, uccello, che doveva morire in sacrificio a loro dei. Era tanto la cultura ebraica como la pagana faceva il sacrificio. E quando ha visto che Paulo e Barnaba faceva dei grandi miracoli, voleva fare un sacrificio a Paulo e a Barnaba. E Paulo ha detto, questo è vanità, non fate questo. Amen. E poi, ma giunsero da Antiochia e da Iconio alcuni giudei, i quali trassero dalla loro parte la folla e si presero Paolo e Sassate e quindi trascinarono fuori della città credendolo morto. Lì finisce quella parte del sacrificio che voleva fare a Paolo. Paolo disse no, Paolo è stato nudo, credo che appena con le mutande, Paulo Barnaba, perché loro non offri sacrificio a loro. Ok, e loro hanno desistito di fare quello. Ma ora comincia un'altra cosa. In Antiochia, Iconio,
appare sempre quelli giudei che non credeva in Gesù Cristo. C'era quelli giudei che credeva, quelli che non credeva. E quelli che non credeva perseguitava sempre gli apostoli e anche i cristiani. Ma giunsero da Antiochia e da Icônio alcuni giudei, i quali trassero dalla loro parte la folla. Essi presero Paolo a sassate e quindi lo trascinarono fuori della città, credendolo morto. Allora li fecero attorno i discepoli e egli, alzatosi, entrò in città. Il giorno dopo partì con Barnaba alla volta di Derbe. Qui disse così: credendolo morto. E nella testa di loro aveva ucciso Paolo. Trascinarono fuori dalla città credendolo morto. Ma Paolo non stava morto, perché Dio era con lui. Allora lì si fecero attorno i discepoli e egli, alzatosi, entrò in città. Il giorno dopo partì con Barnaba alla volta di Derbe. Quando i discepoli è stato attorno Paolo ha risuscitato. È importante la preghiera del giusto, perché nella testa di quel popolo Paolo stava morto e veramente Paolo stava caduto. Si metti pietra nella tua testa, si mette una pietra, 2, 3, 4, 5, non lo so quanto, nella tua testa, cosa succede con te? Ma i discepoli stavano intorno a Paolo e lui alza. Loro stava predicando. Stava attorno. Amen? Glória a Dio. Dopo aver predicato il Vangelo in quella città e fatto un numero considerevole di discepoli, ritornarono a Listra, Icônio e Antiochia. Paolo doveva predicare di più a Antiochia. È andato da Derbe per conto di quelli giudei che aveva nella testa aveva ucciso Paolo con pietra, lapitato a pietra. E Paolo è andato da Derbe, ma poi è ritornato. A cui 21 dice: dopo aver predicato il Vangelo in quella città e fatto un numero considerevole di discepoli, ritornarono a Listra, Icônio e Antiochia, rianimando i discepoli e esortandoli a restare saldi nella fede, poiché dicevano: è necessario attraversare molte tribolazioni per entrare nel regno di Dio. Qui está escrito: è necessário atravessar molte tribulazioni per entrare nel regno di Dio. Ma le chiese di oggi predicano che tu devi essere molto prospero, avere la ricchezza, fare vari viaggi. E così tu è un vero cristiano, ma questo non è verità. La Bibbia non dice questo. La Bibbia dice tribolazione, attraversare tribolazioni. I credenti di oggi non vogliono tribolazioni e loro non vogliono tribolazioni. Non vogliono tribolazioni. Vogliono tribolazioni.
loro vogliono vivere una vita buona. Voglio vivere una vita buona. Ma questo non è il Vangelo che è predicato nel principio. Questo è una invenzione umana. Vieni con noi, Gesù, vieni con noi, aiutaci, mio Dio. E dice, attraversare molte tribolazioni per entrare nel regno di Dio. Ma le persone, alza la manta, è salvati, ora va a cielo. Ma non è così che la Bibbia dice. Se tu è in questo mondo e se tu dici che è un vero cristiano, sai che c'è la tribolazione. Amen? Leggiamo. Costituirono quindi per loro in ogni comunità alcuni anziani e dopo aver pregato e digiunato li affidarono al Signore nel quale avevano creduto. Anziani era un presbítero che aiutava a curare di quelle chiese. Ma cosa faceva? Cosa i discepoli facevano? Gli apostoli? Pregava e digiunava. Poi affidava a loro la chiesa con digiuni, preghiera. Non era di qualche modo, non era appena vivere per le ricchezze della terra. Vivevano per Dio, per il Vangelo di Gesù. Amen? Attraversato poi la Pisidia, raggiunsero la Panfilia e dopo aver predicato la parola di Dio a Perge, scesero a Atalia. Amen. Di qui fecero vela per Antiochia, là dove erano stati affidati alla grazia del Signore per l'impresa che avevano compiuto. Non appena furono arrivati, riunirono la comunità e riferirono tutto quello che Dio aveva compiuto, permesso loro e come aveva aperto ai pagani la porta della fede. Amen. E si fermarono per non poco tempo insieme ai discepoli. E glória a Dio, alleluia. Glória a Dio, alleluia. Qui finisce il capitolo 14 di Atti degli Apostoli. Leggi a casa. Se tu não conosci Atti degli Apostoli, não conosci o Evangelho de Jesus, não conosci gli scritti apostolici, le lettere di Paolo, se tu não conosci, allora non conosci la vera doutrina cristiana. La vera doutrina cristiana non è fatta da Lutero, non è fatta da Calvino, non è fatta da Arminio, non è fatta di questi leader religiosi che tu conosci oggi. La vera doutrina cristiana già sta fatta dagli apostoli, sta nella Bibbia, non ha bisogno di fare un'altra. Non c'è riforma è della testa umana. Deve haver obediência.
Dobbiamo avere obbedienza alla parola di Dio. Riforma è cosa umana. Ah, non sono di accordo con te, ora io faccio questa riforma. Poi viene un altro, ah, ma io non sono di accordo con te, io faccio questa riforma. Aí viene un altro, ma anche io non sono di accordo con te, io faccio questa riforma. E fino oggi non è finito. Bisogniamo obbedire quello che sta scritto dagli apostoli. Questa è la vera dottrina cristiana. E vi lascio che Dio sia con me e con voi. Che Dio vi benedica. Tutto quello che guarda la parola di Dio, che fa attenzione a quello che gli apostoli ha scritto. Tutto quello che fa così, io vi benedico nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. Io vi benedico con la benedizione della pace, della salute, della prosperità in Gesù Cristo. È così. Sta tutto nella Bibbia scritto. Non ha bisogno di più dottrina. Riforma. No, non bisogniamo di questo. Bisogniamo leggere e obbedire quello che sta scritto, Atti degli Apostoli, Evangelho di Gesù, a Carta ai Romani, Corinzi, Galati. È questa la nostra dottrina. Chiama un altro per fare una riunione di preghiera, prega Dio, chiedi perdono, mangia il pane insieme. E questo è cristianesimo. Aiuta il povero, quelli che c'è di più, aiuta quelli che c'è di meno. Questo è cristianesimo. E vi lascio nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo, oggi e per sempre. Amen, amen, amen. Glória a Dio.